Lei desiderava un sorriso, una musica muta, una riva di mare per bagnarsi il suo amore impossibile, i suoi piedi nudi e piegati, i suoi meschini capelli. Lei ignorava che il ricordo è un ferro piantato alla porta, non sapeva nulla della perfezione del passato, del massacro delle notti solitarie. Non sapeva che il più grande desiderio è un niente che si inventa stranissime cose.